Allora ci siamo, l'unica cosa di cui sono certo è che siamo ancora 0-0, visto che qualcuno vuol sapere i risultati. Non è ancora cominciato. Buona partita! Bella palla. Dai ancora, dai! Brava, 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 brava! Ragazzi, più calma! Giochiamo più la scatola! Sì, sì! Sì! Porca madosca! Ma Dio Cristo! Porco dindolado! Porco sui piedi facili! Giro, muovi! Ho capito, non c'è quattro, un peso! Professore! Viva! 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 L mañana ci siamo davanti ! Vai! Viva! No, no, no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no.